pronti, ci si è appena spaccata la valigia, stiamo avendo tutti i diari, quindi tipo 25 kg si è spaccata, quindi Claudio poverino deve portarsi la mano, però andiamo al picnic al parco, a Brooklyn Bridge Park. Non ho la minima idea di quante ragazze ci saranno, boh, vediamo, sono curiosa, sono agitata, stiamo per arrivare in ritardo, quindi andiamo! Quanto smart è qua, non voglia! Per una volta ho voluto fare un evento a Brooklyn invece che a Manhattan, no? Anche perché molta gente neanche ci viene a Brooklyn, non sanno cosa si perdono.